Oh, frate, ciao, buona serata, ben trovato. Ah, ben trovato. Buonasera. Ciao, è un po' che non ci vediamo. In effetti non ci siamo più sentiti, volevo parlare con te, volevo raccontarti che questa sera faremo una puntata sul 2019. Sul 2019. Sì, parleremo soltanto di canzoni appena uscite che andranno al Festival di Sanremo 2020. Che bello! Certo, infatti avranno una direzione artistica importante, il Festival di Sanremo del 2020 vedrà come selezionatore. Non lo so. Appunto. Il selezionatore del Festival 2020 è non lo so, quindi noi siamo tornati, siamo pronti ragazzi, adesso vedrete che facciamo un bel numeretto, siamo tutti sereni, cioè non c'è proprio nessun problema, eccoci. Proviamo con lo streaming nuovo, probabilmente non ci rompono più i coglioni. E intanto mandiamo... No, mi sa che quello lì ti continuano a fare l'avvertimento perché gli hai pestato i piedi, ma noi non ce ne frega niente, perché siamo qui, siamo belli, siamo gagliardi, metto pure la musica di fondo, guarda. Oh, ma guarda che base che guarda che robetta, dai che siamo tutti quanti, mori facciamo il numero e poi ripartiamo. Welcome back. Bene, bene. Metto questa qui oppure metto la musica che più si adatta? Eh sì, perché c'è un complotto. Frate, secondo me c'è qualcuno che ci segnala. C'è qualcuno che non sa all'interno di questa comunità più che ore sono. C'è qualcuno che ci rema contro. Siamo in diretta? Sei registrato? Non è che se mo metto sta sigla mi rompo i coglioni. No, la metto sempre. X-Files, X-Files. Ma questi hanno i problemi con alieni. X-Files. X-Files l'abbiamo sempre messa, fratello. L'abbiamo sempre messa. I want to believe. Fratello, vogliamo fare come momento di buon augurio quel momento Spinal Tap che volevamo fare prima. Ah, sì. Il momento Dolmen. Il momento Stonehenge. Ragazzi, degli Spinal Tap, ma nostro, ok? Noi rischiamo veramente il coma etilico in diretta. Vabbè, ragazzi, questo è un esperimento, andiamo su ubriachi, fanno cose, facile. Amici, avete visto Spinal Tap, no? A un certo punto, no, non sono sicuro che l'abbiate visto, però per chi l'ha visto, c'è il momento dove loro fanno praticamente la coreografia, cioè la scenografia. Dei loro concerti ispirata a Stonehenge. E quindi vogliono un enorme dolmen sul loro palco. Certo. Però gli arriva della grandezza della sedia. Piccolissimo. Glielo fanno un po' in miniatura, un po' piccolino. Ok? E quindi se ne risentono. Allora noi stasera vogliamo fare un brindisit. Un omaggio. Un brindisit, mi viene da dire. Un brindisit. Che è uno sponsor. Un brindisit. A questa splendida serata. Davvero, Pasquale Dossà. E vogliamo stappare una... Che dico una? Due bottiglie di un alcolico. Anzi, che dico un alcolico? Due alcolici. Pesantissimi. Che ci manderanno fuori di testa. Siamo pronti, frate? Abbiamo qui una bottiglia di Amaro. Ce la fai a reggerlo solo? Amaro Monte non si può dire perché è politically No. Amaro Monte di colore. Amaro Monte di colore. E un Fernet Branca. Pronto, frate? Sì. Siamo... Questo è il mio dito, io ho le mani piccole. E lo stiamo facendo col dito. Potremmo paragonarlo. È sicuramente più grande di altro. Quando che ti noi dicono abbiamo. Mettimi due dita di quello. Analcolico. Anal colico. E colico. Allora, amici, attenzione. Io stappo. Ragazzi, frate, sboccio like there's no tomorrow. Sembra una puntata. Cade, questa sembra una puntata di ricazzo. Morire affogati. Soprattutto sprechiamo tutto come dei scemi. E facciamo i scemi, come diceva Giovanotti. Ragazzi, ecco, guarda. Frate, mi sembrava già aperto. Non è che è andata male sto. Ma questo tipo quando. Questi qua ce l'hai. No, dal militare ce l'hai. Sì, per quello che ho da fare faccio il militare. Certo. Frate, io ho paura, È tosta, Ma alla goccia? Alla goccia. Cioè, guarda, finiamo veramente su ubriachi fanno cose. Ubriachi fanno cose. Sei pericoloso come roba, frate. Stai attento, Ma... L'uomo non tollera l'alcol se in alte percentuali alcoliche. Anche una bottiglia di Amaro Monte, non si può dire, o di Fernet, può indurre un coma etilico. State per vedere un coma etilico in diretta. Dai,
sei matto, ma sei matto, ragazzi, ma sei matto, frate, ma io così vedo Gesù, ragazzi, io vedo Gesù a così l'amaro monte di monte, non io vedo a Gesù, ma non si fanno queste cose, per me riusciremo a portare avanti la diretta senza essere bloccati anche dalle guardie. Your own personal Jesus, someone to hear your prayers, someone who cares. Your own personal Jesus, someone to hear your prayers, someone who's there. Feeling unknown and you're all alone, flesh and bone by the telephone. Lift up the receiver, I'll make you a believer. Take second best, put me to the test. Things on your chest, you need to confess. I will deliver, you know I'm a forgiver. Reach out and touch faith. Reach out and touch faith. Your own personal Jesus, someone to hear your prayers, someone who cares. Your own personal Jesus, someone to hear your prayers, someone to care. Feeling unknown and you're all alone, flesh and bone by the telephone. Lift up the receiver, I'll make you a believer. I will deliver, you know I'm a forgiver. Reach out and touch faith. Reach out and touch faith. Reach out and touch faith. Allora, frate, io voglio andare più tranquillo in questo momento, voglio rallentare un pochettino, anche perché, frate, mi sento un po' inebriato. No, frate, mi sento girare. Hai una quantità di alcol smodata nel corpo. Mi sento girare la normale, testa. Normale, normale. E a stento riesco a dirti che nel 1900... Sei al posto tuo, comunque. Vabbè, sì, sì, no, frate, non ti metto le mani addosso, perché no, ancora capisco che sei un uomo e non una femmina. Ancora me ne rendo conto. Sarà mica... La barbara. La barba spaziale. Fratello, nel 1989 usciva un disco di un side project di un uomo che si faceva chiamare il Duca Bianco. Ma davvero? Sì. Ma che era un disco veramente molto bello e anche molto tirato per l'epoca, dal titolo Teen Machine. All'interno del disco Teen Machine c'era un pezzo che a me mandava fuori di testa, che si chiamava Prigioniero d'amore. Ah, minchia. Prisoner. Minchia, prigioniero. Of love. Sentite che pezzone, regà, per chi non lo conosce. You.
just a square. Sai che non c'è più, che non c'è più David Bowie, è una roba che veramente mi deturpa l'esistenza. Ma non solo lui, L'anno in cui è morto David Bowie ne sono morti. L'anno in cui sono morti tutti. Tutti morti, in quell'anno è morto il rock, veramente. Cioè, ci svegliavamo la mattina e arrivava una bruttissima notte. Sì, frate, sembrava una presa per il culo a un certo punto. Che pozzina, ammazza. Te giuro, se non fosse solo una chat vocale ti manderei le foto. Ce l'ho tutti i dischi tutti. Che stai a mettere, che te pozzino tutti, ma c'hai anche tutti. La boccia di Fernet Branca. Branca, ce l'hai la boccia di Fernet Branca? Io ce l'ho. Tu la boccia di Fernet Branca ce l'hai? Secondo me tu non ce l'hai. Ma il suono pulito di questa chitarra, che lui stava in fissa con questo suono pulito, che lo otteneva attraverso 400 processori, il suono più pulito del mondo attraverso 800 processori. Pedro lives out of the Wilshire Hotel. He looks out a window without glass. The walls are made of cardboard. Newspapers on his feet, and his father beats him because he's too tired to beg. He's got 9 brothers and sisters. They're brought up on their knees. It's hard to run when a coat hanger beats you on the thighs. Pedro dreams of being older and killing the old man, but that's a slim chance. He's going to the boulevard. He's gonna end up on the dirty boulevard. He's going out to the dirty boulevard. He's going down to the dirty boulevard. This room costs $2,000 a month. You can believe it, man, it's true. Somewhere a landlord's laughing till he wets his pants. No one dreams of being a doctor or a lawyer or anything. They dream of dealing on the dirty boulevard. Give me, you're hungry, you're tired, you're poor, I'll piss on them. That's what the statue of bigotry says. You're poor huddled masses, let's club them to death and get it over with and just dump them on the boulevard. Get them out on the dirty boulevard. Going out to the dirty boulevard. They're going down on the dirty boulevard. Going out. Outside it's a bright night, there's an opera at Lincoln Center. Movie stars arrive by limousine. The Klieg lights shoot up over the skyline of Manhattan, but the lights are out on the mean streets. A small kid stands by the Lincoln Tunnel.
He's selling plastic roses for a buck. The traffic's backed up to 39th Street. The TV whores are calling the cops out for a suck. And back at the wheelchair, Pedro sits there dreaming. He's found a book on magic in a garbage can. He looks at the pictures and stares up at the cracked ceiling. At the count of three, he says, I hope I can disappear and fly, fly away from this dirty boulevard. I want to fly, yeah, from the dirty boulevard. I want to fly from the dirty boulevard. I want to fly, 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 fly from the dirty boulevard. I want to fly away. I want to fly. Sai che è vero, capisco che alcuni musicisti che quando bevono del Ferret Branca riescono a vedere e a percepire la musica in maniera completamente diversa. Riescono a trovare diverse. Le alchimie giuste. Sì, sono proprio lui andava a ghiotto di Fernando. Era il suo drink preferito. Lui, Nico. Ma di brutto, voglio rispondere al nostro amico che diceva basta non usare il gain per non distorcere la chitarra. Non è così. Quando Lou Reed venne a Sonic, si portò un rack alto così, praticamente un frigorifero, pieno di processori per avere il suono pulito. Ma non pulito normale, lui voleva il suono più pulito che potesse esistere. Non doveva mai arrivare a nessun tipo di saturazione, però con un livello di gain molto alto, il che è abbastanza complicato. E ci riusciva e ne andava fiero. Aveva una particolare chitarra in quel periodo, che era, parliamo del 1997, che gli permetteva di non andare mai in nessun tipo di saturazione. Non so perché fosse in fissa con questa roba, però questa cosa mi dava veramente tanta soddisfazione. E questa è Dirty Boulevard accelerata. Frate, c'è Polgar, chiudi tutto, butta tutto. Ah, non ho capito perché saluta Francesca poi. Che mica saluta Francesca? Noi, saluta lei. Domani posto il link. Scusa, sai che non entrerei mai a gamba tesa su un brano in questa maniera? Certo, no. Però questa faccenda di Polgar mi sta veramente innervosendo, perché lui è entrato. Sì.
E così, non ha salutato. È un guastatore, non ci ha salutati. A noi, tu ti sei sentito salutato? No, io mai al mondo. Io mi sono sentito salutato. Ma poi la cosa che mi sconvolge è che Francesca lo sta descrivendo, mi sta parlando. Che sì, continua a parlare di lui. Continua a parlare di lui come se fossero. Scusami, ci insulta pure. Scusami se devo un attimo ripostare il nostro Stefano Firpo, che ha scritto un capolavoro. E qui avevano già sei prostate. Avevano più prostate che pezzi di batteria Charlie Watts. Allora amici, con tutto che noi siamo fortemente ubriachi e fortemente indignati, anche perché non voglio ricordarvi che cosa abbiamo ingerito questa sera. Vabbè, tanta roba. Date grazie allo sponsor che ci dà tanti piccioli, tanti soldi. Ci riempie di soldi, guarda, ci dà tanti soldi quanto è io mi sono licenziato. Quanto è il millilitraggio di questa bottiglia? Non hanno badato a spese, ci hanno mandato la Magnum. E allora prostiamoci anche noi ai Rolling Stones. Io tra un po' vado un po' più lento, ve lo dico, eh. Anche un po' più eclettico. Poi non mi dite che non ve l'avevo detto. D'altronde ho menato come un fabbro. Tra l'altro tu ti intendi di Fabbri? Ah, certo. Come mai? Sono figlio di un fabbro. Penso. Non è offensivo, figlio di una ballerina, non si dice. Però fa il fabbro, va bene. È un picchiatore. Beh, sì. Notoriamente. Tutta prostata, sì, assolutamente. Olga era lì in stravestito. Io tra gli Stones e i Beatles preferivo Polgar. Stones e i Beatles, che preferisco? Che brutto però che facevano lo sfumino. Attenzione, rallentiamo che stasera si rimorchia. Dice il nostro Unlight Project. Pensa, il suo nome di battesimo. Lui è all'anagrafe registrato come Unlight di nome e Project di cognome. Si rimorchia forte, eh. Ma io non mi sento di rallentare ancora, perché voglio mettere questo pezzo dal suo primo disco, che era veramente molto bello forte. E questo pezzo era veramente molto figo. Lui rimorchia forte. Mr. Cab Driver, don't like my kind of skin. Mr. Cab Driver, you're never gonna win. Mr. Cab Driver won't stop to pick me up. Mr. Cab Driver, I might need some help. Mr. Cab Driver only thinks about himself. Here we go. Mr. Cab.
vero. È come Clark Kent che si toglie gli occhiali e diventa Superman. Lui e nessuno lo riconosce. Lui si toglie il Panama ed è Polgar. Si mette il Panama ed è Pasquale. Ma questa cosa è incredibile, frate. Ma veramente. Oh. I want to believe, frate. E soprattutto Polgar è in ritiro con la Fiorentina. Certo. Con la Fiorentina, direi. Io sono molto preoccupato perché sì, ho paura che qualcuno diceva dov'era Polgar. Infatti, quando cadeva con quel cappello, con quel panama lì, non è che si capisce bene. Non si riconosce. Hai visto che la gente si metteva gli occhiali? E tu non sapevi? Nessuno lo riconosceva. Nessuno, frate, nessuno poteva avere il minimo sospetto. Era geniale il travestimento. Pazzesco, cioè, quanti oggi vanno a fare le rapine mettendosi gli occhiali e la fanno, la fanno franca. La fanno franca. Passa montagna, nessuno ci aveva pensato a tempi di passare. Ma stai scherzando? Cioè, sono cose. Ma voi, di che corrente di pensiero siete? L'estate, lo switch sul brancamenta, me lo fate? Se troviamo però una cosa importantissima, riparlando, insomma, ritornando in tema della musica, ma voglio sperare che del 1989 non te sfuggano i REM di Pop Song 89, the One I Love, insomma, di quel disco meraviglioso là. Ma non è dell'89 quel disco, non però. È dell'89, io ti voglio, ragazzi, dire che non è del, cioè, ti do una notizia, non è dell'89 quel disco, cioè non. Adesso chiamiamo il notaio. Io adesso chiamo il notaio, e Polgar, tra l'altro, cioè tu devi fare le veci. Nessuno ha mai visto Polgar e Pasquale contemporaneamente nello stesso posto, frate. Io inizio a temere, eh? Guarda che basta quel panamino. È un attimo, eh? Fai un permatto, saluti tutti. E non riconosci più. Scrivi cose senza la punteggiatura. È un attimo. Ma hai visto poi lui come entra nella parte? Sì, sì. Appena si mette il Panama. Certo. E certo. Attenzione, ragazzi. Tra l'altro, infatti, non sono nello stesso disco, The One I Love e Pop 1989. Cioè, infatti, quel disco è uscito nell'86. Perfetto. Ecco, molto bene. Bene. Green è dell'88. Allora, amici, vi devo raccontare una storia. Posso approfittare del tuo spazio per raccontare una storia? Siamo tutti orecchi. Enrico, raccontaci una storia. Grazie Andrea, veramente è un piacere essere qui in questo tuo spazio. Sono le cose che chiede ad Alexa di solito. Multimediale. Allora, volevo raccontarvi una cosa. Nel 89, inizio dell'89, avevo questo mio amico discografico che lavorava alla Polygram Records. Era un discografico molto importante, aveva firmato tutta una serie di artisti. Quando era la EMI aveva messo sotto contratto Pino Daniele. Quando era alla Polygram aveva messo sotto contratto, per esempio, se da un lato fu il protagonista del contratto italiano dei Metallica, posso fregiarmi di una cosa? Raga, basta che poi non mi date del cazzaro, ve lo chiedo. Fregiati. È chiaro che i Metallica avevano firmato non in Italia, però poi bisognava trattare le distribuzioni anche nei singoli paesi. E questo mio amico sapeva che io stavo in fissa per i Metallica, agevolò, fidandosi, il fatto che i Metallica pubblicassero con la Polygram anche in Italia. Tutto qui, basta, è finito il mio metodo di merito, basta. Avrebbero avuto lunga vita ugualmente anche senza di me. Detto questo, firmò anche Zucchero e Biagio Antonacci. Ho capito, frate, questi c'erano, che te devo dire? Però pure i Def Leppard di Siri. No, 89 non c'erano, non c'era Biagio. Come no, Antonacci. Biagio Antonacci c'era, debutta già nel 1989. Cioè, sono 30 anni con questo. Te lo devo dire. Ad ogni modo. Vabbè. Lui mi dà una cassetta perché mi faceva sentire gruppi nuovi. E tra questi gruppi nuovi c'era questa band britannica con un disco che si chiamava Taking on the World, che io ascoltai. Ai tempi avevo una band anch'io e mi dissi, mamma mia che bello, come suonano, è il genere musicale che vorrei fare anch'io con la mia band, quanto mi piace questa band. Rock molto straightforward, molto classico, ok?
e Zucchero per 20 album di cover. Certo. Esatto, fu un contratto pazzesco. Tra l'altro, se io riproduco un brano di Zucchero qui sul canale, mi arrivano 20 segnalazioni dell'algoritmo di 20 artisti diversi. Questo è il bello. Certo. Vengo bloccato da 20 artisti diversi. Passare Zucchero è un rischio enorme. Passi Zucchero e ti blocca Eric Clapton. E tu dici: ma come cazzo è possibile? Scusa, ma non l'ho mai messo io, Eric Clapton. Detto questo, allora, Zucchero, certo che c'era nell'89. Con un disco straordinario che era Oro, Incenso e Birra. Dopo il quale il mio amico fu licenziato, che fecero delle grosse creste con la Sanssouci. Ti ricordi che la Sanssouci era un po' Oro, Incenso e Birra, c'era lo sponsor, eccetera. Praticamente vado in picce lì. Vabbè, detto questo, non importa. Mi diede questa cassetta di questa band e amai questo album dal titolo Taking on the World, di questa band britannica, che andai a vedere al Wanna Club a Roma, sulla via Cassia. Sulla Cassia, il Wanna Club. Io, il mio amico Emiliano e mia madre, che mi accompagnava perché ero minorenne, quindi mi doveva accompagnare per forza. Certo. Però era talmente assuefatta, perché li ascoltavo dalla mattina alla sera insieme a tante altre cose, che mi accompagnò volentieri. C'era Baffo dei Radio Rock, c'era tutta gente pazzesca, gente ragazzi. incredibile. E vidi questo concerto in prima fila, ma non esistevano le file, c'ero io e altre 15 persone a questo concerto, di questa band, secondo me, straordinaria, che fece un live straordinario, ma diventarono famosi due dischi dopo, con una cover, peraltro, di World Up. Loro erano i Gun. E la canzone si chiama Taking on the World. Mi date un giudizio su questo pezzo? Molto classico, molto straightforward, ma secondo me è un pezzo pazzesco. You're holding out your hand. Are you falling? You're talking to yourself. Nobody's there. There's a burning in your heart. Like a hunger. There's something on your mind. Nobody cares. When you feel that life is dragging you down day by day, you've gotta break away. You're taking on the world. Taking on the world. And I swear they'll never break you. Taking on the world. Precious time. Do you know what we're fighting? Taking time, so we don't make the same mistakes again. Take a look on the other side. Look at what we will leave behind. When you feel that life is dragging you down day by day, we've got to break away.
Ragazzi, l'89, cioè immaginate anche il genere musicale, c'era Every Rose Has Its Thorn, eh? E mi parlate di Palm Muting, dei Poison, certo. È il più bel pezzo dell'89. Oh, io nell'89, più che altro nell'88, ma poi di conseguenza nell'89 soffrì un lutto incredibile, perché si separò una delle mie band preferite che ascoltavo insieme ai Gun e tante altre cose, e non mi ripresi mai, però mi andai a comprare sia il disco di lui solista che il disco della band senza più lui. E te ne sei pentito? No, sì. No, in realtà no, in realtà no, un po'... Questa canzone la adoro proprio tanto, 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 ma tanto, tanto, cioè è proprio bella. Nonostante lui abbia questa voce che non sia quella lì, però mi piace proprio tanto. The ghost of the mist was on the field, the gray and the green together, the noise of the distant far machine, out of the first light came. A tattered necklace of hedge and trees on the southern side of the hill. The trees were the border runs between where Mary DeNew's boy fell. He'll stir, he'll
Dai Frede, però lo faccio solo per te. Ah, io ti ringrazio perché questo è il più bel pezzo del 1989 mondo, del mondo. Ah, della storia, del decennio. E non sta parlando di essere. Guarda che intro che mi fai. Ma che roba. Both, we both lie silent still in the dead of the night. Quanto è bello essere dei bovari. Lie close together. Vivere ad Albuquerque. Was it something I said, something I did to the world? Avere più pistole che denti. Try e tirare il lazzo. Raccogliere i ragazzini con lazzo. But I guess that's why I say every rose has its star. Just like every night has its dawn. Just like every cowboy sings a sad, sad song. Every rose has its thorn. Amici, dai. Prendete le vostre calibro 38 e sparateci. We both lie silently still in the dead of the night. Although we both lie close together, we feel miles apart inside. Was it something I said or something I did? Did my words not come out right? Though I tried not to hurt you, though I tried. But I guess that's why they say every rose has its thorn. Just like every night has its dawn. Just like every cowboy sings a sad, sad song. Canzone che lui sente vicina perché è un cowboy. Every rose has its thorn. L'assolo più prematuro del mondo. Dopo, sì, dopo una strana ritornella. No, vabbè, lo stai interrompendo, guarda, mi stai interrompendo l'alchimia. Scusa. And I know that you would be here right now if I could have let you know somehow. I guess every rose has its thorn. Just like every night has its dawn. Just like every cowboy sings a sad, sad song. Every rose has its thorn. Though it's been a while now, I can still feel so much pain. Like the knife that cuts you, the wound heals, but the scar, that scar remains. Night about knowing what to say. Instead of making love, we both made a several ways. And now I hear you found somebody new, and that I never meant that much to you. To hear that tears me up inside, and to see you cuts me like a knife. I guess every rose has its thorn. Just like
as it's done. Poi non dirmi che non ti faccio contento. Che eh, bella quell'estate dell'89 in Texas. Come te la ricordi bene? Ah, sì, sì, sì. Insieme a quei Bovari, sì, Jack Daniels, io eri Madame amici. Bovari. Certo. Eri esattamente quella lì. Allora, amici, io ho lui che se ne vuole andare a dormire. Io sto andando, ragazzi. Lui, ma io no. Almeno 5 ore e mezza di sonno. Lui, ma io manco per niente. Mi rilasso insieme a voi. E quindi vi saluto tutti. Su questa musica voglio che tu saluti. Che bello. Voglio che tu saluti tutti quanti su questa canzone. Ragazzi, è stato bellissimo questa sera. Dedicata. Non bello come la non bello come Polgar ad Albuquerque. Qualcuno la tua vita limonarsi ad Albuquerque, certo. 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 Ragazzi, è stato bello. Ci vediamo presto. È vero. Quando? E quando decidi? Perché allungare il brodo e rovinare questa splendida canzoncina? Ah, so. Grazie per avermi fatto uscire con questa musica degna di nota. Ma stai scherzando? È stato veramente bello. Ma figurati, dell'89, Pat Metini, Certo. Io non certo. te tengo, ma Pat Metini. Ciao ragazzi. Ciao a tutti. Buonanotte a tutti. Per lui io resto, io vado. Lui resta. Ciao. Ragazzi, lui resta. Io torno, io arrivo a casa e lui sta ancora lì. Io non ho sveglie. Quindi, domani. State sereni. Buonanotte. Buonanotte. Stai attento all'alcol test con tutto quel fernet che ti sei fatto. Amici. Occhio.